Vola l'inflazione in Sicilia nel mese di agosto, con le due maggiori città in cima alla classifica nazionale dell'aumento dei prezzi. L'indice ha sfondato in agosto la soglia del 10% a Palermo e a Catania, con il capoluogo etneo che segna il record nazionale al 10,5%. Palermo al terzo posto, con un decimale in meno, 10,4%. Rincari oltre il 10%, così l'inflazione strangola la Sicilia, la carne diventa un lusso. Secondo il Codacons, ogni nucleo familiare spenderà 2.580 euro in più all'anno. Solo a Palermo il prezzo del pane è salito del 20%, quello dell'olio al 27%. Così l'inflazione continua a salire e per molte famiglie siciliane questo significa ritrovarsi alla soglia della povertà. Secondo i dati resi noti dall'Istat relativi alle regioni e capoluoghi con più di 150.000 abitanti ed elaborati dall'Unione Nazionale Consumatori, in Sicilia si registra un rincaro medio anno di 1.757 euro a famiglia. Doveva essere l'estate della ripresa, si sta tramutando nella stagione del de profundis per molte piccole e medie imprese siciliane. A causa dell'inflazione e del caro energia sono a rischio solo nella nostra isola 6.500 imprese, oltre a circa 19.000 posti di lavoro. È un disastro, così commenta il presidente regionale Confcommercio Sicilia Gianluca Manenti. Entro il 29 settembre arriverà poi la decisione dell'Unione Europea sull'erogazione all'Italia della seconda rata dei fondi del Piano Nazionale Ripresa e Resilienza per un importo di 21 miliardi.